Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. È stato un onore lavorare in questa procura, così Giovanni Bombardieri nella cerimonia di commiato a Catanzaro domani prenderà possesso del nuovo incarico di procuratore capo di Reggio Calabria. Nessuna ipotesi viene esclusa dagli inquirenti che indagano sull'esplosione che nella notte tra venerdì e sabato ha distrutto un bar a Cosenza, al vaglio le immagini delle telecamere di videosorveglianza. 2 costruzioni e un manufatto abusivi realizzati all'interno di un villaggio turistico, sequestrati dai finanzieri nel Vibonese e 3 persone denunciate. Il commissario Scura risponde al governatore Oliverio sui tempi del commissariamento, non ci sono le condizioni. Allarme chikungunya anche in Calabria, numerosi casi nel Catanzarese a Guardavalle. Il padre dell'agente penitenziario in coma scrive al Presidente della Repubblica, alla figlia revocato lo stipendio. Il Movimento 5 Stelle presenta una proposta sul servizio idrico integrato. L'acqua, dicono i pentastellati, deve essere pubblica. 7 musei cittadini coinvolti a Cosenza nella giornata internazionale dei musei. Cosenza batte al San Vito Marulla il Trapani e avanza nei play-off. Mercoledì il ritorno al provinciale di Trapani. Ben ritrovati dalla redazione del TG10, lo avete sentito anche dai nostri titoli, prenderà possesso del nuovo incarico di procuratore capo di Reggio Calabria domani mattina, così oggi l'ormai ex procuratore aggiunto di Catanzaro Giovanni Bombardieri ha voluto salutare i colleghi del distretto. È stato un onore per me lavorare in questa procura, ha detto, vediamo. Dopo 6 anni Giovanni Bombardieri lascia la procura di Catanzaro, domani prenderà possesso del nuovo incarico di procuratore capo di Reggio Calabria. È stato un onore lavorare in questa procura, ha detto nel corso della cerimonia di commiato che si è svolta nell'aula magna della Corte d'Appello. Bombardieri, arrivato a Catanzaro nel 2012, ha voluto ricordare il lavoro fatto insieme al procuratore Vincenzo Antonio Lombardo e l'aggiunto Giuseppe Borrelli. Insieme, ha sottolineato, abbiamo posto le basi per questo rinnovamento che ha trovato lo sprint con il procuratore Nicola Gratteri. Lascio, ha aggiunto, un grande ufficio sotto il profilo professionale ed umano. In merito al prossimo incarico, il neo procuratore ha affermato: Reggio Calabria è un ufficio di grande tradizione. Mi aspetto dei colleghi bravi, motivati, che hanno dimostrato fino ad oggi di fare bene il loro lavoro, ottenendo tanti successi. Torniamo a parlare dell'esplosione che a Cosenza in via Caloprese ha distrutto un bar. Nessuna ipotesi viene esclusa dagli inquirenti, al vaglio anche le immagini del sistema di videosorveglianza. Vediamo. Il muro esterno annerito dal fumo, pareti di compensato per riparare la meno peggio l'ingresso del palazzo sventrato dalla violenta esplosione di venerdì notte. Qualche curioso si ferma davanti a quel che resta del Bilotti Caffè a Cosenza. A distanza di poco più di 2 giorni dal boato che ha distrutto l'attività commerciale, nell'aria c'è ancora un odore acre. A terra rimangono detriti, sedie e frammenti di ciò che la deflagrazione ha spazzato via. Un episodio che ha destato allarme e preoccupazione e che avrebbe potuto avere conseguenze ben più gravi. Una strage sfiorata, chi abita nello stabile è ancora scosso, sono stati attimi di terrore, di panico. Ecco come si presentava il locale sabato mattina. Gli inquirenti sono ancora al lavoro per dare una lettura a quanto è accaduto e individuare chi ha collocato l'ordigno, già perché l'ipotesi più accreditata è che a distruggere il bar sia stata una bomba collocata all'interno. Secondo quanto si è appreso, infatti, non sarebbero state trovate tracce di gas o benzina. C'è poi un elemento sul quale
si sono concentrate le attenzioni degli inquirenti. Le chiavi sarebbero state trovate inserite nella serratura che aziona il motore della saracinesca. Dunque chi ha agito non avrebbe neanche forzato la porta d'ingresso. Ovviamente c'è massimo riservo sulle indagini. Dopo le verifiche sulla stabilità del palazzo effettuate dai vigili del fuoco, carabinieri e artificieri hanno effettuato i rilievi tecnici e i tamponi sono stati inviati ai RIS. Gli inquirenti hanno interrogato a lungo il titolare del bar, proprietario anche della tavola calda di via Padre Giglio, incendiata nelle stesse ore dell'esplosione avvenuta in via Caloprese. Sono state effettuate diverse perquisizioni e al vaglio degli inquirenti anche le immagini registrate del sistema di videosorveglianza. Diversi gli elementi raccolti, nessuna ipotesi viene esclusa e gli autori dell'attentato potrebbero avere le ore contate. Ci spostiamo nel Vibonese, 3 le persone denunciate, sigilli ad alcuni manufatti all'interno di un villaggio turistico, l'operazione della Guardia di Finanza, vediamo. 2 costruzioni e un manufatto realizzati abusivamente all'interno di un villaggio turistico sono stati sequestrati a Drapia dai finanzieri del Comando Provinciale di Vibo Valentia e del Reparto Operativo Aeronavale che hanno denunciato 3 persone. I finanzieri hanno accertato la realizzazione in una struttura privata di opere edilizie in totale assenza di titoli autorizzativi. La scoperta è stata possibile attraverso i voli di ricognizione che ordinariamente sono eseguiti dagli elicotteri in dotazione alla sezione aerea della Guardia di Finanza di Lamezia Terme e così, in occasione di uno di questi voli, sono state individuate dai finanzieri alcune costruzioni edificate rispettivamente su 1 e 2 livelli fuori terra e costituiti da 8 locali adibiti prevalentemente ad attività commerciali ed un ulteriore manufatto adibito a deposito e parcheggio di auto. Il valore stimato delle opere realizzate abusivamente è stato valutato pari a 600.000 euro. Tra i 3 denunciati la rappresentante legale della struttura e il progettista incaricato, che sono accusati di abusivismo e falso ideologico, mentre un impiegato comunale è stato segnalato per omessa denuncia di reato nella qualità di pubblico ufficiale. Tangenti in Brianza, smantellata la rete di un imprenditore calabrese, 21 le persone arrestate, sequestrati beni per oltre 9 milioni di euro. Vediamo. Avrebbe pagato tangenti per aggiudicarsi lavori pubblici ed emesso fatture false per oltre 95.000 euro. Giuseppe Malaspina è un imprenditore calabrese residente in Brianza, coinvolto nell'inchiesta della Guardia di Finanza di Monza che oggi ha portato all'arresto di 21 persone accusate di associazione a delinquere finalizzata a reati tributari e fallimentari, trasferimento fraudolento di valori, riciclaggio e corruzione. Le indagini hanno portato allo smantellamento di un gruppo di societarie conducibili all'imprenditore edile calabrese accusato anche di distrazioni patrimoniali per un valore di 234.000 euro. Un'inchiesta avviata dopo un esposto presentato dal gruppo consigliere di minoranza di un comune della provincia di Monza Brianza che aveva denunciato delle irregolarità in alcuni lavori pubblici portati a termine in modo non conforme al capitolato. Chi aveva eseguito quei lavori avrebbe elargito mazzette ai pubblici ufficiali. Domus Aurea, questo è il nome dato all'operazione. Tra gli arrestati, 10 dei quali in carcere, anche un ex magistrato e 2 avvocati. Nel corso delle indagini, i militari del gruppo di Monza sono riusciti a ricostruire tra l'altro una serie di operazioni societarie e fraudolente poste in essere al solo fine di preservare dalle pretese dei creditori il patrimonio di una delle società riconducibili all'imprenditore, costituito da un prestigioso albergo di Venezia, il quale, dopo una serie di passaggi societari, è stato trasferito ad una nuova società costituita ad hoc. Nelle oltre 1200 pagine di ordinanza cautelare vi sono intercettazioni ambientali e telefoniche, dalle quali, secondo gli inquirenti, emerge smania di ricchezza e bramosia al di fuori dei limiti della decenza. Per paura di essere scoperti, alcuni degli indagati avrebbero cercato di far sparire interi fascicoli di documenti all'interno della sede operativa della società dell'imprenditore Giuseppe Malaspina. Con una ruspa stavano riempiendo un container di documenti, ma sono stati ripresi dalle telecamere dei finanzieri e bloccati dall'arrivo delle fiamme gialle. Oltre agli arresti, il GIP di Monza ha disposto anche il sequestro preventivo di 28 unità immobiliari, quote societarie e disponibilità finanziarie per un valore complessivo di 9,3 milioni di euro.
Passa all'unanimità e cambiamo decisamente argomento. In Consiglio regionale il provvedimento amministrativo che decreta l'incompatibilità dei consiglieri regionali eletti in Parlamento, un voto accompagnato dall'intervento di saluto di Francesco Cannizzaro, capogruppo della Casa delle Libertà, eletto deputato. Fausto Orsomerso, capogruppo del gruppo misto, ha comunicato che anche la componente del suo gruppo, Wanda Ferro, bloccata a Roma per impegni politici, formalizzerà nei prossimi giorni le proprie dimissioni dal Consiglio regionale. Il commissario Scura risponde al governatore Oliverio sui tempi del commissariamento. Non ci sono, dice, le condizioni. Vediamo. Siamo sempre punti a capo. La sanità è il tormento, la soluzione dei tanti problemi, un rompicapo. Non fosse altro che per la diversità di vedute tra il governatore Oliverio e il commissario Scura. Il primo ha più volte detto che non c'è dialogo tra i due e che non potrà mai esserci, quindi di che parliamo? La storia è sempre la stessa. Politica calabrese a battere il ferro, via il commissario. Un refrain mandato giù a memoria che ad oggi ha ottenuto il solo risultato, lo stallo. Ricapitolando, il presidente spinge Scura per la soluzione in modalità a saluti, ma Scura si difende e contrattacca. Il presidente Oliverio sa che il commissariamento si può far finire a determinate condizioni, che sono essenzialmente due. Una è il pareggio di bilancio, la seconda è il raggiungimento dei livelli essenziali di assistenza al valore di 160. Allora il pareggio di bilancio ancora non è stato raggiunto, perché ogni anno noi troviamo nei cassetti delle singole aziende fatture non pagate o decreti ingiuntivi rimasti sospesi per decine e decine di milioni l'anno. Insomma, non se ne esce, almeno che non ci sia la volontà di girare pagina non appena ci sarà un nuovo governo. E intanto che si fa? Si assiste inermi alle continue incursioni giuste e sacrosante della stampa nazionale che mette a nudo le criticità del sistema sanitario calabrese. In ordine all'ultima sortita, Scura svela un particolare. Per quanto riguarda il discorso della 7, io ero stato invitato, poi siccome pensavano di non poter mandare in onda il servizio, sono stato esonerato dal viaggio e dall'incontro in studio. Questo stereotipo per cui in Calabria non funziona niente è del tutto sbagliato e comunque si rifà a tempi che sono abbondantemente superati per buona parte. Abbiamo ancora dei problemi, nei pronto soccorso c'è caos, ma anche perché l'organizzazione probabilmente non è delle migliori. Ci spostiamo a Guardavalle perché c'è un allarme che riguarda una malattia, ci sono numerosi i casi nel Catanzarese, vediamo. Nel settembre 2017, forse per la prima volta in Calabria, è stata pronunciata la parola chikungunya. Si tratta di una malattia virale caratterizzata da febbre e forti dolori che viene trasmessa all'uomo da zanzare infette. Un focolaio di chikungunya è stato riscontrato nel Catanzarese a Guardavalle, una circostanza che ha fatto scattare l'allarme e le misure di prevenzione. L'Istituto Superiore di Sanità e l'ASP di Catanzaro hanno organizzato un incontro per fare il punto sulla situazione e per disporre nuove strategie a tutela della cittadinanza. L'Istituto Superiore di Sanità ha fortemente voluto questo incontro perché loro logicamente studiano a livello scientifico la malattia non solo in Italia ma anche all'estero e quindi siccome si è verificata solamente nel 2007 in Italia il primo caso e poi abbiamo avuto l'anno scorso sia ad Anzio sia a Guardavalle più di 200 pazienti affetti da questa patologia, quindi si tenta di capire e di porre rimedio facendo prevenzione, controllo e sorveglianza su tutta la situazione sia calabrese sia nazionale. Tutte le cose fatte hanno debellato questa situazione emergenziale e adesso va bene, abbiamo fatto anche tutte quelle attività di prevenzione affinché non si ripresentasse il caso che si è creato a settembre e quindi adesso siamo fiduciosi che tutto sia stato debellato e quindi siamo più tranquilli. Ma come riconoscere la chikungunya? Dopo un periodo di incubazione da 2 a 12 giorni si manifestano improvvisamente febbre e dolori alle articolazioni, tali da limitare i movimenti dei pazienti.
Altri sintomi includono dolore muscolare, mal di testa, affaticamento e rash cutaneo. Il dolore dalle articolazioni è spesso debilitante, generalmente dura alcuni giorni ma può anche prolungarsi per alcune settimane. Nella maggior parte dei casi i pazienti si riprendono completamente. In alcuni casi il dolore alle articolazioni può persistere per mesi o anche anni. Raramente si verificano complicanze gravi, tuttavia negli anziani la malattia può essere una concausa di morte. È necessario che tutte le misure profilattiche diciamo che sono rivolte a prevenire per esempio gli acquitrini e alcuni tipi di zanzare che sono presenti nella nostra zona costituiscono un'ottima misura di prevenzione per far sì che la malattia non si diffonda. La prevenzione passa soprattutto dalla difesa dai vettori della malattia, ossia le zanzare, e da una veloce diagnosi dei casi. Nel pomeriggio c'è stato un nuovo incidente purtroppo sulla SS106, 2 i feriti. Queste e altre notizie nelle nostre brevi di cronaca. Sarebbe riconducibile alla cosca Muto di Cetraro la lavanderia industriale confiscata dalla direzione investigativa antimafia di Catanzaro a Diamante. Si tratta della Jacopo Maria, ritenuta nella disponibilità di Antonio Mandaliti, arrestato nell'estate del 2016 insieme alla moglie nell'ambito dell'operazione Frontiera coordinata dalla Procura distrettuale di Catanzaro, che ha colpito gli interessi anche economici della cosca. Il decreto emesso dal Tribunale di Cosenza, la lavanderia industriale secondo gli inquirenti sarebbe frutto o reimpiego di attività illecite. Un 18enne è stato arrestato e posto ai domiciliari da personale della squadra volante della questura di Catanzaro per detenzione di sostanza stupefacente a fine di spaccio. Il giovane era a bordo di una Ford Kia quando gli agenti si sono avvicinati per un controllo. Perquisito è stato trovato in possesso di contanti e droga. Sono state rimosse nell'ambito di un'attività straordinaria a tutela dell'ambiente disposta dalla provincia di Catanzaro 3 discariche abusive nei territori di Squillace, Montauro e Catanzaro. Scontro automoto nel pomeriggio a Sellia Marina sulla strada statale 106, 2 i feriti. Si tratta di un uomo e una donna conducente dei rispettivi mezzi. Sul posto vigili del fuoco e sanitari del 118. Intimidazioni a 3 aziende agricole a Strongoli nel Crotonese, distrutte attrezzature, incendiata una tettoia. Coldiretti denuncia atto ignobile e chiede l'incontro con il prefetto. Adesso la storia di un padre che si è rivolto al Presidente della Repubblica con una lettera. Il padre dell'agente penitenziario in coma, alla figlia è stato revocato lo stipendio. Vediamo. Un alone di mistero avvolge ancora oggi la vicenda della giovane ragazza taurianovese Sissi Trovato Mazza, agente di polizia penitenziaria, che si trova in coma dal novembre 2016 a causa di un colpo di pistola esploso dalla sua arma di ordinanza mentre era in servizio in un ospedale di Venezia. Un caso bollato sin da subito come tentato suicidio, che si è però scontrato con la ferma intransigenza della famiglia a fare luce su questa storia che presenta molti lati oscuri, tante incongruenze che a detta dei familiari della ragazza di Taurianova stridono con l'amore per la vita da parte di Sissi. Ma oggi il caso di Sissi Trovato Mazza, che si trova ricoverata in stato vegetativo a Zingonia, in provincia di Bergamo, presso una struttura riabilitativa, ha trovato l'ennesimo ostacolo: la comunicazione della decisione di sospendere lo stipendio all'agente penitenziario. Una notizia che è stata accolta con profondo sgomento ed indignazione dal padre della giovane taurianovese, che ha espresso parole di rabbia per l'alto tradimento dei vertici del corpo nei confronti della dignità di Sissi. Mia figlia onorava la sua divisa, rispettava i colleghi e i detenuti, ha dichiarato il padre Salvatore Mazza, e invece è stata abbandonata dal suo corpo di polizia. Provo vergogna nel dire che appartenesse a quella istituzione. Nel tentativo inoltre di tenere alta l'attenzione su un episodio che rischia di finire troppo presto nel dimenticatoio, Aldo Di Giacomo, segretario generale del sindacato di polizia penitenziaria, ha scritto una lettera al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, annunciando il ricorso allo sciopero della fame finché non verrà fatta chiarezza sul giallo di Sissi.
Parliamo adesso di acqua come bene comune, perché a Rende, presso la Biblioteca Civica, i deputati del Movimento 5 Stelle, Paolo Parentela e Giuseppe D'Ippolito, hanno presentato una proposta sul servizio idrico integrato insieme al consigliere comunale rendese Domenico Miceli. Per noi Anna Franchino, vediamo. Chiedono a gran voce che il gestore del servizio idrico integrato, che a breve sarà scelto dall'autorità della Calabria, sia un soggetto integralmente pubblico e non una società mista o peggio soltanto privata. Questa è la proposta avanzata dai grillini oggi a Rende nel corso di una conferenza stampa a cui hanno preso parte i deputati del Movimento Pentastellato D'Ippolito e Parentela. Una mozione dedicata ai comuni calabresi, quindi dal basso noi proponiamo una riforma dell'attuale servizio idrico integrato, prevedendo appunto la ripubblicizzazione per gli enti locali del servizio, che deve essere appunto, non deve essere unico in termini di atto, ma deve essere appunto distribuito sul territorio in base anche ai bacini idrografici, quindi una programmazione seria, una pianificazione degli investimenti e quindi senza scopo di lucro. Finalmente l'acqua non dovrà essere più considerata come una merce, ma come una risorsa da salvaguardare anche per le generazioni future. Con una nota già inviata da settimane alla stessa autorità, all'ANCI e al governatore Mario Oliverio, firmata da tutti i parlamentari pentastellati eletti lo scorso 4 marzo in Calabria, hanno reso noto la loro posizione per quanto riguarda un diritto inviolabile e un bene comune su cui non si può lucrare. A fine mese, il 29 di maggio, l'Assemblea dei Sindaci dell'Autorità Idrica Regionale dovrà scegliere il gestore. Noi chiediamo che il gestore non sia Sorical, né nella veste attuale, né tantomeno con una partecipazione della Regione nella quale vengono assorbite le quote attualmente in mano ai privati. Riteniamo che un'operazione di questo tipo significherebbe dare un colpo di spugna su tutti gli inadempimenti che sono stati commessi dalla Sorical in materia di tariffe, in materia di mancati investimenti, in materia di mancate realizzazioni di infrastrutture e quindi di inefficienza di un sistema sia da un punto di vista finanziario sia da un punto di vista della fornitura del servizio. Puntano il dito contro la Sorical, che definiscono carrozzone politico che ha giovato a un intero sistema di potere, ridare voce ai territori, responsabilizzarne e impegnarne i rappresentanti su obiettivi specifici. Questo è il nuovo corso. Su Rende abbiamo un problema che è legato soprattutto agli investimenti per l'ammodernamento della rete. È una rete obsoleta, una rete vecchia, ha un problema di dispersione idrica che è pari al 50%. Ciò significa che nei periodi più difficili dell'anno, nella stagione più difficile, quindi l'estate, quello che ci arriva da Sorical si perde via via nella nostra rete cittadina. Da Rende a Cosenza il premio Imprese Storiche è stato consegnato anche quest'anno dalla Camera di Commercio di Cosenza a 31 imprese del territorio. Vediamo. La Camera di Commercio di Cosenza ha celebrato la seconda edizione del premio Imprese Storiche. Oggi è un giorno di festa perché premiare 31 imprese, che alcune di loro hanno oltre mezzo secolo di attività e che credono in questo territorio, è una gioia, è una grande gioia ed è una festa per tutti. Io ringrazio l'amico, il presidente Lobello, che per la 7ª volta è qui in Calabria, a Cosenza, e in realtà insieme a lui premiare queste imprese, questa parte produttiva d'Italia, è una grande soddisfazione. La Camera di Commercio qui a Cosenza è importante nel nostro paese, ha un peso enorme nel nostro sistema, quindi stiamo lavorando benissimo. Il sistema funziona anche attraverso i territori. Ci sono posti e territori che hanno effetti importantissimi da questo punto di vista. Cosenza è un elemento di questo. Cosenza è una città che in questi anni è cresciuta e ha avuto anche una Camera di Commercio di grande rilevanza. Quindi dobbiamo guardare un po' il sistema politico generale, ma anche i territori. La seconda edizione del premio Imprese Storiche è stata anticipata da una seduta straordinaria del Parlamento delle Imprese, un importante strumento di ascolto e condivisione che fa parte di Open Camera Cosenza, la svolta culturale e organizzativa introdotta dal presidente Algeri. Subito dopo è arrivato il tanto atteso momento della premiazione. 31 le aziende della provincia premiate con un diploma di benemerenza e una medaglia d'oro.
Un momento di grande festa che ha salutato con entusiasmo la tenacia e l'impegno di chi a tutti i costi è riuscito ad andare avanti, superando il tempo delle crisi e tanti ostacoli. C'è anche chi ha addirittura superato il traguardo dei 100 anni di attività. Sono 110 anni, sempre un corretto commercio, lealtà, sempre correttezza, onestà principalmente. E il consiglio è quello di seguire sempre i canoni del rispetto che oggi forse i giovani non sempre tengono presente. Ma qual è la ricetta per resistere così a lungo, nonostante le tante crisi economiche che il nostro Paese ha attraversato? Lavorare onestamente, sporcandosi le mani, aprendo la saracinesca ogni mattina, chiudendo le luci prima di andarsene, quelle che ha fatto mio padre, mio nonno, che continuo a fare io, ma in questa sala ce n'è più di uno. A Siderno per parlare di prevenzione nella lotta contro i tumori, vediamo. Contro il cancro è e resta, oltre al proficuo prosieguo della ricerca, la prevenzione lo strumento maggiormente utilizzabile. Il concetto è stato ribadito nella sala Calliope della libreria Mondadori di Siderno, dove su iniziativa dell'associazione Volo si è svolto un interessante convegno sui dati raccolti dal registro tumori della provincia di Reggio Calabria. Non c'è dubbio che il registro tumori rappresenti un metodo di prevenzione importantissimo della malattia, tesi confermata dal dottor Francesco Serranò, oncologo di fama, che si è anche soffermato sull'illustrazione di altri interessanti e importanti metodi preventivi. Necessario ovviamente anche un confronto, e questo confronto ha avuto anche un'estensione in occasione di questo convegno, dove il dibattito con il pubblico è stato davvero interessante, a conferma dell'attenzione che i cittadini hanno su questo tema, che è di assoluta priorità. La giornata internazionale dei musei, a Cosenza ben 7 musei coinvolti nell'iniziativa, vediamo. La giornata internazionale dei musei a Cosenza è stata celebrata in sintonia e in sinergia con i soggetti pubblici e privati, creando una rete eccellente che è riuscita a dare maggiore impulso alle attività culturali del territorio. Fino a mezzanotte un programma denso di iniziative ha coinvolto numerosi visitatori e 7 musei della città: la Galleria Nazionale di Palazzo Arnone, il Museo Multimediale Consenzia Itinera di Villa Rendano, il Museo dei Bretti e degli Enotri, il Museo del Fumetto, il Museo Diocesano, il Box Museum nel complesso di San Domenico e il Museo Multimediale di Piazza Bilotti. Il tema Musei per connessi a Cosenza ha trovato spazio nelle diverse realtà che hanno esplorato non solo le connessioni legate alla tecnologia e le modalità innovative per la fruizione dei musei, ma anche tutte le forme di connessione con il territorio. Nelle diverse location, infatti, i visitatori hanno potuto godere anche di piacevoli momenti di intrattenimento e di eccezionali degustazioni. Tante proposte, tutte di grande impatto sul pubblico, rese possibili anche grazie alla collaborazione del Conservatorio di Musica Stanislao Giacomantonio e degli studenti in alternanza scuola-lavoro. Una bella sinergia tra luoghi e persone che ha presentato Cosenza come un unicum che attrae chi non la conosce e che invita i cittadini a vivere intensamente la loro città. Lo sport, adesso cominciamo con il Cosenza avanti nei play-off. Il Cosenza batte al San Vito Marulla il Trapani, appunto avanza nei play-off. Gianluca Pasqua, vediamo. È il Cosenza delle notti magiche, sono i lupi più affamati, una stagione particolare quasi schizofrenica che i rossoblù vogliono chiudere in bellezza. Le prove con la Sicula Leonzio e Casertana per iniziare, la doppia sfida con il Trapani per testare forze e ambizioni. Il primo round va alla squadra di Braglia, come in campionato, come in Coppa. Il tecnico dei calabresi, senza Perez infortunato, punta tutto sulla Verdio Chereche Tutino e sul genio di Domenico Mungo. Il Cosenza è tanto straripante quanto sprecone. Dorazio, Tutino e lo stesso Mungo peccano di precisione. Furlan sbarra la strada a Occherè,
Ochereche e nonostante le grandi occasioni il primo tempo finisce senza reti. La ripresa non cambia gli equilibri ma modifica subito il risultato, basta un'accelerazione di Ochereche per far saltare il banco, il resto lo fa il titolo di Tutino che sigla il gol numero 10 in stagione e la consacrazione della coppia di attaccanti rossoblù, devastanti al cospetto di una difesa statica come quella siciliana. Il Trapani è tutto in una punizione a distanza siderale di Corapi che sarà Cosmanaccia, poi di nuovo il Cosenza, perfetto in ogni reparto e sempre brillante in fase offensiva, vedi la gran palla di Mungo per Tutino che salta anche Furlan ma si perde sul traguardo, e il gol del raddoppio propiziato dal calcio di punizione di Bruccini. A proposito, quanti falli commessi dagli ospiti e non sanzionati a dovere, e il colpo da biliardo di Ochereche al quarto gol in rossoblù. Il Marulla è in estasi, la festa però è intaccata dalla disattenzione che permette a Polidori di accorciare le distanze. Al provinciale di Trapani mercoledì sera i lupi partiranno in vantaggio ma dovranno vincere o pareggiare per accedere alla seconda fase nazionale e continuare il viaggio verso Pescara. Devo solo fare complimenti ai ragazzi perché hanno fatto una grande partita, una partita giocata bene, intensa. Io sono contento, i discorsi poi con i se e con i ma si va da poche parti. È chiaro che a questo punto qui conta anche queste cose. Noi dobbiamo cercare di recuperare il più possibile, di stare tranquilli il più possibile e poi di giocarsi sta partita. Non è una partita che si presenta difficile, ma siamo già riusciti altre volte a mettere in difficoltà anche squadre importanti, speriamo di farlo anche mercoledì. Tutto qui. Ma io penso che quando una squadra fa una grande partita e il Cosenza l'ha fatta, io poi dopo degli altri ci sarà l'allenatore di loro che parlerà, io parlo della mia squadra, per me abbiamo fatto veramente una grande partita. Dispiace di aver vinto solo per 2-1, anche perché poi a volte basta un episodio come oggi per complicare un playoff e per adesso fatto no bene di più. La Vibonese grande festa ieri sul campo, il 4-0 contro il Potenza, quindi la vittoria, 32esima gara senza sconfitte, vediamo. A Vibo Valentia da giorni ormai è una festa continua per celebrare i giocatori della Vibonese che grazie ad una stagione esaltante, ad un crescendo fantastico, hanno fatto sognare, riavvicinando la tifoseria in un entusiasmo che è aumentato domenica dopo domenica e che ormai si mostra inarrestabile. Ancora una domenica di calcio ed ancora una vittoria che porta a 32 la serie di partite consecutive senza sconfitte e quella con il Potenza, la prima del triangolare per la Pullo Scudetto dei dilettanti. Per la cronaca finisce 4-0 per la Vibonese, una partita che molto presto si è trasformata in una passerella per i colori rossoblù, ma al di là dei 4 gol lo spettacolo più bello ed emozionante è a fine partita. Al fischio finale dell'arbitro infatti inizia la grande festa, è il momento di celebrare ufficialmente i vincitori del girone I della Serie D. Sul terreno di gioco del Luigi Razza sfilano tutti i protagonisti di questa splendida cavalcata, introdotti dai ragazzi del settore giovanile, quella scuola calcio che sta regalando altre belle soddisfazioni. Ecco presentarsi all'applauso del pubblico vibonese, presente il sindaco Elio Costa, i giocatori guidati dal capitano Kenneth Bodo ed il grande allenatore Nevio Rolandi, i collaboratori dello staff tecnico della società, i dirigenti guidati dal presidente Pippo Caffo. Ed arriva il momento fantastico quando viene innalzata la coppa dei vincitori del campionato. Il tripudio è straordinario, entusiasmo, emozioni, gioia e soddisfazione creano un cocktail fantastico che rende questa giornata per molti vibonesi indimenticabile. D'altronde il calcio è soprattutto questo, un fenomeno sociale oltre che sportivo, capace di aggregare ed emozionare come pochi fenomeni sociali riescono a fare. E Vibo Valentia da una settimana ormai si sta lasciando andare ad una festa che ha finalmente unito un'intera città che da tempo sogna un riscatto, agognato e legittimo. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Ben ritrovati da Meteo in Calabria. Il promontorio anticiclonico che ha caratterizzato il weekend appena trascorso tende ad indebolirsi. L'arrivo di aria fredda in quota innescherà di nuovo dell'instabilità pomeridiana sul nostro territorio, in particolare sui lievi
e nelle aree interne. Passiamo alle previsioni in dettaglio. Per domani generalmente sereno poco nuvoloso al mattino, aumento della nuvolosità nelle aree interne nel corso delle ore centrali della giornata. Possibili rovesci potrebbero innescarsi su Sila centro-settentrionale, Orso Marso, Pollino in possibile estensione ad Alta Valle del Crati, Valle dell'Esaro e Piana di Sibari. Parziali annuvolamenti su Sila Catanzarese, Serre Vibonesi Aspromonte. Migliore ovunque in serata con ampie schiarite. Temperatura stazionaria. Passiamo ora ai mari e venti. Domani mare calmo, quasi calmo il Tirreno, per ventilazione debole settentrionale. Lo Ionio risulterà poco mosso, per venti deboli dai quadranti orientali. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Per oggi è tutto, grazie, arrivederci al prossimo appuntamento. È davvero tutto, ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, vi auguriamo un buon proseguimento. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.